tu stai sempre con la testa male. Ti ho fatto male. Pensa alla salute. La salute, la salute. Eccolo, fattoria mezzacapo. Tu, pure il nome è antipatico. A me neanche mi è simpatico, ma non capisco perché ci deve essere tanto antipatico. Perché tu non capisci mai niente. Mezzacapo è un nostro confinante, no? Il suo campo confina con il nostro. A me è antipatico. Tutti i confinanti sono antipatici e odiosi. Guarda un po' se sta alla finestra. No. Fai presto. Chi è stato? Lo so io. La solita storia, quelli sono i fratelli Caponi. Ah, se mi capitano. T'ha sentito, t'ha sentito. Buongiorno, Peppe, buongiorno. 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 La ruota! E tu metti il piede sotto la ruota. Maledizione. Dì, io ti aspettavo ieri. No, non sono potuto venire, mia moglie stava male. No, tu devi essere puntuale, se no io come mezzato ti cambio, sai? E allora, tu mi devi 60, maggiore, piselli, e 40, il vecchio conto. E sono 100. E sono 100, Eccolo giusto, qua, giusto, eccolo peso netto. Peso netto, qua ci mancano 10.000 lire. Scusate, stavano a quest'altro reparto. Ecco, avevo pensato. Qui adesso scusate, ma voi mi dovete 12.000 lire a me. Ah, sì, sì. 12.000 che io, sì, ho anticipato per il veterinario, per l'affare dello scravo della vacca. Sì, mi ricordo, È dai. morta la vacca e i tuoi vitelli. Ho detto tutto. Ma un momento, io le 12.000 lire l'ho sposato, ma poi. Ha detto tutto, non li pigli più. E come non pigli più? Ma dimmi un po', Nico, a me che verità? Voi niente, vi ho dato tutto anticipato, come c'era? Vabbè, ma ci abbiamo quest'anno in corso, anticipa questo. Andando, io vi ho dati 56, 57 e 58. Vabbè, ci abbiamo il 59 scoperto. E vabbè, voi vi piace di scherzare, a me mi girano, ecco. Buongiorno, Don Antonio. Ui, Me cara. l'avete comprato il regalo? Ma certo, voltati un po'. Chiudi gli occhi. Potevi aggiustare a pacchettino. Eh? Non ti pare? Vabbè, apri gli occhi. Oh, quanto è bello. Ti piace? Grazie, Don Antonio. Prego. Grazie. Ci vediamo dopo, eh? Ciao. Vabbè, esatto, prepara. Sono 27.000 Sono lire. 27.000 lire. 26. Più, no. Te li contavo. Li conto io, li conto. Allora Poi ci stiamo sarebbero quelle balle di paglia che la settimana entrante Vabbè, salterò. con te siamo pari. E in un riloggio lentamente Signora? Signor? Ah, sei tu, Finalmente sei arrivato. Sono 2 ore che ti sto aspettando. E senza la biancheria, io non posso chiudere la valigia. Ma che stai guardando? Niente, stavo cercando voi. Ah, lo so io a chi stai cercando. Ma tu a mio figlio, il signorino Gianni, te lo devi togliere dalla testina. Tu e tutte le ragazze del paese, eh? Andiamo. Signor, sono una ragazza onesta io. Sarai onesta. Ma stiri molto male, sa? Ma guardate, camice stirato questo. È stirato bene. Oh, figlia mia. Con questo camice mio figlio ci deve fare gli esami di laurea davanti ai più grandi scienziati del mondo. Vabbè, adesso ci mette mano io, va? Andiamo sopra, sbrighiamoci, che è tardi. E Gianni deve partire per Napoli. Su. E chissà i miei fratelli dove stanno. Oh, ma vedi che quello lo fanno perdere il treno. Stanno qua sotto, signor. Fanno bene. Stanno a fare qua sotto. stringiamo in braccio a te. Mi sembra il cassiere della Banca d'Italia. E conti, ma che conti? Animale, questi soldi, spendili, divertiti, la vita è breve, si può morire da un momento all'altro, fa come faccio io. Si può anche campare 100 anni. E con questo? Ho detto tutto, ho detto. Oh, a proposito. Che? Scusa. A proposito, tu mi devi dare 40.000 lire per la partita d'olio del mese scorso. Ah, quella partita, quella è partita. No, per me è restato. Fai presto, fai presto. C'hai fretta. Tu stesso hai detto prima si può anche campare 100 anni. Vabbè, ma si può anche morire subito. Vai presto, vai. Fai presto, è una parola, fai presto. Dipende da te. Ma perché tu vai in America? No, dico, tu questi li tieni in tasca, no? Sì, li metto da parte. Al solito posto. Li metto da parte. Quando uno ha trovato un posto sicuro, non vale la pena cambiare. Va. Tu li metti al solito posto. Li metto da parte. Io te lo consiglio come amico e come fratello. Vabbè, io ti consiglio di andare presto, va. Li metti là, Li metto da parte, no? Vai. Vai. Vado, va.
Non cambiare posto, non cambiare posto. Ah! Taccagno bifurco. Caro fratello, ecco le vostre 40.000 lire. Ah, benissimo. Ce ne manca una. Com'è possibile? Ce ne manca una. Eccole qua. Distrazione. Capita. Eccolo. Da me non avanzi più niente. Siamo pace. Siamo pace. La partita? La partita è chiusa. Oh, adesso mi dovresti fare un piacere. Cioè? Dobbiamo aprirne un altro. Mi devi prestare 80.000 lire. 80.000 no. Io ti posso prestare queste 40.000 lire qua. Eccole qua. Distratto. Cose che capitano. Oh, senti un po'. Mi devi dare sempre 40.000 lire, eh? E perché? Scusami, te l'ho data prima, no? Ti ho dato 40.000 lire. E la partita è chiusa. Poi ti ho chiesto 80.000 lire. Tu invece me ne hai potuto prestare solamente 40. Per arrivare a 80.000 lire, quante lire ci vogliono? 40. E allora mi devi dare 40.000 lire tu a me, no? È chiaro, la matematica non è una per uno. Oh, fratello mio caro, tu per farti fare questi conti hai bisogno di un ragioniere. Sei ignorante. Io poi vorrei sapere tu che ne fai tanto denaro. Ma a te ti ci vuole fiumi di denaro. Io non so come te. Io sono l'uomo che vive e so vivere. Modestamente io vesto qualche ragazza, mi diverto, regali, una collanina, una cosa. Quattro racchie là, ragazzi. Racchie. Me le chiama ragazzi. Tu un giorno finirai, lo dico io. Che sarebbe finirai così, te lo dico? Ho detto tutto, via. Ma cosa hai detto? Cosa hai detto? Vabbè. Vedi, per esempio, Spilorci che non sia altro, di queste 40.000 lire che mi hai prestato adesso, io 20 le regalo a nostro nipote, hai capito? E fai male. Perché faccio male? Molto male, quello è un giovanotto, tu lo vizi. Lo vizio? Guarda me, io gli regalo cose salutari. Una bella caciotta e sta a posto. Quello sta a Napoli, in città. Vuole andare con una ragazza a teatro, che va alla botteghina, con un pezzo di caciotta compra 2 poltrone. Papì! Vieni, vediamo che sono arrivati. Ah, eccoli qua, eccoli qua. Antonio. Qui. Peppino. E Gianni è pronto, su. Fate presto, che il treno non aspetta voi. No, mamma, stai tranquilla, è presto. È presto, ma che ora è? Che ora è? Subito. Subito. Ma io vado indietro. Tu? E io vado avanti. Che ora fai? Le 5:15. Io faccio le 5 meno un quarto. Facciamo a metà. E allora sono le 5. Ma c'è ancora un'ora di tempo, sai? Figlio mio bello, mi raccomando, studia. Fa onore alla memoria di tuo padre, che ci teneva tanto che tu diventassi un gran dottore. Stai tranquilla, mamma, vedrai che tutto andrà bene. Buon viaggio, dottore. Non sono ancora dottore. Lo sarai, che il quale ho detto tutto. Cosa hai detto? Lo so io. Ciao, Marianna. Mo nella fretta mi dimenticavo il pasticcio. Antonio, nella valigia di Gianni. Subito! Ecco qua, ecco qua. No, tu devi studiare. C'è perdere sia Antonio e zio Peppino. Zio Antonio e zio Peppino. Pensiamo noi. Andiamo. Sta bottiglia. Ma sentite, ci pensa. Zio Antonio e zio Peppino. Pensiamo noi. Leo, Il ragazzo deve studiare. Prendi qua. Piano piano. Senti, piano.
Lui studia, io... Vai piano. Ma piano! Vai piano. Ragazzi. La femmina bugiarda massara! T'ho fatto male? E tu stai sempre con la testa avanti? Pensa alla salute. Guarda un po', sta alla finestra? No. Sì. Dio. Perché? Ma che sta facendo? Niente, ha tirato un sasso. Mezza capo, ci è antipatico. Allora ogni volta che passiamo di qua, gli tiriamo i sassi. Ma non siete mica diventati bambini, no? Ma che bambini? E poi è lui che tira i sassi, mica io. Ah! Scrivi! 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 La femmina bugiarda massara! Bene, ma che ti passa? Lasciami stare, lasciami stare. Quello ci poteva cogliere! Casomai vogliamo a te, non a me. E che c'entro io? La sassata l'hai tirata te. Ah! Ah! Ti annoi? Non c'è male, grazie. Lo vedo. E sai perché? Perché qui c'è troppa gente, troppa luce. E poi non siamo soli, tu ed io. Sono 30 secoli che aspetto. E se sono a Napoli da un mese? Appunto, un secolo al giorno. Senti, facciamo una cosa. Squagliamoci all'inglese. Vieni a casa mia. Sei sicuro che mi divertirei di più? Sono un compagno ideale. Certo, sei nobile, sei ricco, presuntuoso. Ah sì, tanto. Tanto presuntuoso. Ehi, dico, voi due, avete proprio deciso di fare coppia fissa? Ti aspetto sulle scale fra 5 minuti. Tocca a me ora. Come vuoi. Quanta gente c'è su questa terrazza? Ma se l'hai invitata tu? Già, è vero. E adesso non li posso buttare di sotto. Ma ho preparato una bottiglia di champagne per noi due di là, sull'altro terrazzino. Ce la beviamo in santa pace io e te, al chiaro di luna? E... poi? Beh, non precorriamo gli eventi. Ecco, bravo. Non li precorriamo. Remo, come padrone di casa sei un disastro. Lasci tutti a secco e te ne infischi. Ma perché non vai ad occuparti dei tuoi ospiti? No, Gabriella, sei proprio noiosa. Che? Mi sono annoiata. Voglio andare via. Ma che ti prende? Tutte queste manacce addosso. Ma cara, cerca di essere logica. Gabriella, la samba solo con te. Acquaiolo, vi vuol bere? Acquaiolo! Amico, che puntuale.
tu non puoi sapere come si cara. Accarezzami come cielo, accarezza luna. Accarezzami come mare, accarezza arena. Fammi dormire. Buonasera. Buonasera, mi scusi, sa, ma io non sapevo che... Ma da dove viene lei? Le dispiacerebbe farmi passare fino alle scale? No, no, prego, venga, si accomodi. Grazie. Ma allora lei è una donna vera? Verissima, perché? No, perché l'ho vista apparire lassù e ho pensato, se la tocco sparisce. Sparisco subito se mi accompagna. Non vorrei disturbare. No, tutt'altro. Ma lei stava suonando. Musicista? No, sono studente di medicina, ultimo anno. Ah, sì? Non mi farei curare neanche un'unghia da lei. E perché? Lei canta troppo bene per essere un buon medico. Allora, mi accompagna all'uscita? Volentieri, ma mi dica, lei di notte che fa? Passeggia sui tetti? Da dove viene? Da una festa che non mi interessava più. Scappata? Beh, allora la cercheranno tutti. Poco male. Di qua? Magari. Sì, si può uscire anche di qua. Però è meglio passare di là. Mi può aspettare un momento? Ha bisogno di qualche cosa, signor Gianni? Ma non dorme? Ci provo da 2 ore. Un molare. Ma ha preso un sonnifero? Sì. Bisogna prenderne un altro. Ma non mi farà male. Ma no, che male, guardi, apra la bocca, eh? Ecco così. Un po' d'acqua. Bene. E adesso riposi, io le spengo la luce. Grazie, eh? Buonanotte. Grazie. Mi scusi, sa, le dispiacerebbe aspettare un momento prima di andarsene? Perché? Beh, vede, questa non è casa mia. Io vengo dal paesello. Sono qui a pensione presso dei conoscenti dei miei zii. È una famiglia molto morale, ecco. E non posso ricevere visite. Ho compromesso il dottorino? No, no, se vuole vada pure. Ma c'è il nonno ancora sveglio e per uscire bisogna passare per forza di lì. Io lo dico anche per lei. Va bene. Aspettiamo. Ecco, adesso lei pensa, ma guarda un po' questo povero caffoncello che viene dal paese e vive qui miseramente senza neppure un po' di libertà. Anch'io vengo dal paese, ma chissà, forse di libertà io ne ho avuta troppa. Sono quelli i suoi zii? Sì, sono dei tipi straordinari. Zio Peppino, quello seduto è zio Antonio e il loro nipote Gianni. Marisa? Allora bisogna brindare alla nostra conoscenza. Passito, specialmente curato dallo zio Antonio. No, no, grazie, ho già bevuto troppo e sono stomaco vuoto. Vorrei poter brindare alla salute di zio Antonio, ma dovrei prima mangiare qualche cosa. Beh, allora... Cacciotta. Cacciotta, magnifico. Non mi riesce di capire a che categoria di donna appartiene lei. Veramente? È così difficile? Vediamo un po', cosa potrei essere? Una studentessa? No, troppo raffinata. Una ragazza di buona famiglia? Non ha ancora detto una parolaccia? Una mannequin? Sarebbe più preoccupata del vestito. Un'attrice? Non credo, si darebbe delle arie. Una poco di buono? No, non lo direbbe neanche come ipotesi. Oh, ma allora vuol dire che non sono niente, che non sono nessuno. No, anzi, tutto. Una donna completa. Le piace? Essere una donna completa? No, la cacciotta. Ah, è deliziosa. Zio Peppino sarebbe fiero di questo suo giudizio. Zio Antonio, zio Peppino. E Gianni. E qual è la specialità di Gianni? Se vuole. Sto benissimo. Anche con il cuore? Purtroppo. No, mette via quello strumento. Preferisco questo. O si sveglia tutta la famiglia? No, no, ci sono abituati. Ma oltre il nonno, chi c'è di là? La signora Tina, il cavaliere suo marito e la loro figliola Giulietta, tredicenne e strabica. Innamorata di lei, naturalmente. Come si fa a saperlo?
Quando guarda me, fissa il termosifone. Su, coraggio. Una voce, una chitarra o poche luna e che vuoi più per fare una serenata per sospira d'amore chiano chiano parole dolci per innamorata te voglio bene tanto tanto bene lontana a te non posso più campare. Una voce, una chitarra o poche luna e come dolce che sta serenata avvocato e s'accosta più vicino e tu ti stringi a me più appassionata con una chitarra non le voce che ti vicina canto e so felice amore non posso più scordare me te. Non posso più scordare me Lei aveva promesso di farmi passare fino alle scale. Vuol mantenere la sua promessa? Va bene. Vado a vedere se posso uscire. Signor Gianni. Che c'è? Ah, sei tu. Come ha cantato bene questa sera. Grazie, ma adesso va a dormire. Eh? Che voce che Sì, tiene. ho capito, ma va a dormire. Buonanotte. Buonanotte. Che c'è di meglio di un bel ricordo? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. E continuate, ragazzi. Buongiorno. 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 Ciao. Ciao. Beh, che hai fatto ieri sera? Ti hanno cercato da tutte le parti. Si può sapere dove te la sei squagliata? Buongiorno, signore. Buongiorno. Siamo pronti, quando vuole possiamo cominciare. Va bene, mi cambia e vengo subito. D'accordo. Andiamo, ragazze. Ho conosciuto un giovane. Bello e fatale. Simpatico molto. Ricco? Ricchissimo. Possedeva un'intera caciotta. Va, uno studente in medicina. Senti, Marisa, non mi far venire i nervi. Sta tranquilla, tanto non lo vedrò più. Ah, beh, meglio così. Meglio così davvero. Altrimenti, chissà. Ehi, ragazzi, che ha preso le mie dispense! Ciao, Giano! Ciao, Giano! Vediamo dopo, eh? Ciao, vediamo, Capite, dai!
E così quando sono rientrato non c'era più. Carino come sogno. Ci vogliamo tirar fuori i numeri? Eh? 2 caffè? Ehi, Raffaele, guarda questo. Me lo chiami sogno? Ah, abbiamo anche le prove del sogno. Che ne dici? Cosa ne dico? Io ci vedo i caratteri tipici dell'elemento perturbatore dell'animo giovanile. Raffaele, io questa ragazza la devo ritrovare a tutti i costi. E mettiamo un annuncio sul giornale. Mettiamolo. Cercasi, Santa Trouà. Vostro figlio, invece di studiare, si perde con donne di malaffare. Un'amica? Oh mamma mia, che guaio! Oh, che guaio, come si fa? Come si fa? Bambino! Antonio! Oh, signor, sono usciti! E dove sono andati? Fuori dal campo! Vai a chiamare, vai! Che guaio, che guaio! Guarda che roba. E quanto hai pagato questo? 2,5 milioni. E chi ti ha dato i soldi? Lascia perdere. Come lascio perdere? Lascia perdere. Ma che lascio perdere? Ah, vogliamo perdere tempo? E perdiamo tempo, io voglio sapere chi ti ha dato i soldi. Ho venduto 3 parecchi di buoi, va bene? Quali bui? Sono affari che non ti riguardano. No, sono affari che mi riguardano, credo che mi riguardano, quali bui? I tuoi. Ecco. Ma tu... Stai giù con le mani. Stai fermo. Stai fermo, che siamo fratelli, hai capito? Ah, beh, e io sono il maggiore. E tu vai a vendere i buoi per comprare questo carro armato? E come si dice? Donne e buoi dei pesi tuoi. Carro armato, questo qui me lo chiami? Questo è un gioiello di meccanica. Ma dimmi una cosa, ma ragioniamo, ma mezza capi è antipatica solo a me, o è antipatica pure a te? È antipatico anche a me, ma a me i buoi mi erano simpatici. Ecco, ma che significa tutto questo? Significa che quando mezza capo vedrà che noi abbiamo il trattore, crepa dall'invidia. Sì, questo intanto le bestie non ci sono più. E ti avvilisci. Ci sei rimasto te, biforco. Già, io voglio parlare con te di civiltà, questa è civiltà, è progresso, sei un animale. Guarda che magnificenza, guarda. Non toccare, guarda che magnificenza. Ah! Che fai? Guarda la zanzariera. Per non far entrare le zanzare nel cruscotto. Nel cruscotto. Sono termini meccanici, tu che le capisci. Questo è tutto l'apparato meccanico movimentale, hai capito? E questo sarebbe il motore? Il motore. Qui si mette la miscela. Qui c'è il bicarbonato. Bravo. Ma che cammina a bicarbonato? Ma che bicarbonato? A benzina? A benzina di carburatore. E questo che è? Questa è la bussola. Con la bussola si può andare a nord, a sud, a sud-ovest, a mezzo-est, dove vuoi. Dove vuoi. Ma tu lo sai guidare? Non lo so guidare, ma non significa niente. Come non significa niente? Perché c'è tutto scritto, vedi, c'è l'iscrizione, il modo di usarla. Dunque, è una parola. Perché? Questo è da Milano. È scritto in milanese. Ah, e chiamiamo a mezza capa, no? Proprio a lui. Quello dice che è stato a Milano. Nemmeno per soldi, monta. Ma monta tu. Monta! Monta su. Monta su. Le povere bestie. Non mi tirare. Su, civilizzati. Aspetta. Civilizzati. È stretta, Ma che stretta? È stretta, sì che... C'hai una gamba in più qua, lei. Ecco. Dai. Aspetta. Mi dai la scarpa in mano. Ma dove lo metti sto piede? Sì, questa è stretta. Mo la facciamo allagare, mettiamo in forma. Stai fermo. Stai fermo. Vieni di fuori, tieni. Papi, vieni da casa. Stai con Anna Lucia, vado a parlare. No. Vabbè. Tieni di forte.
vestiti da indiani. E vi sembra il momento di scherzare. Alla vostra età. Ma quanti anni che noi siamo vivi per miracolo. Per miracolo? Sì. Che è successo? Colpa sua. Ha voluto per forza guidare il trattore. Sta animale. Io? Tu non sai guidare, tu devi guidare solamente i porci. Già, tu sei un foxino. Ma che è successo? Ti sei dato malassare? No, sciocchezze, sciocchezze. Ci ho mandato a chiamare, che è successo? Ah, leggete sta lettera che è arrivata? Vuole fare la cosa? Un milione devono dare, per favore, 1 milione! Avanti! Salute, donna Lucia. Calma, Salute. calma. E calmarsi, sì, è una parola, con quello che mi hanno combinato. I vostri signori fratelli, dove stanno? Stanno qua. Dove? Ah, eccoli là. Ah, vi siete rotti la testa. E vi sta bene. Ma insomma, che cosa è successo? Cosa è successo? Il terremoto, la bomba H. Questi signorini si sono messi a giocare con il trattore e mi hanno sfondato un muro. Cominciamo a mettere i punti sugli i. Noi siamo persone serie e non ci mettiamo a giocare con i trattori. Se è capitata questa disgrazia, è capitata, è successa perché questo disgraziato di mio fratello, non esperto della guida, ha voluto toccare una leva e è successo il patatratta. Comunque, noi che colpa abbiamo se il muro non arretta l'urto? Quello è un muro marcio. Il muro non era marcio, era un muro solidissimo. Comunque marcio o non marcio, me lo dovete pagare. Va bene. Chi ha fatto il danno pagherà, E paghiamo, queste che robe. I fratelli Capone hanno sempre pagato, ha capito? Oh! A quanto ammonti? A quanto ammonti? A quanto ammonti? Mi lasci parlare a me? Che sono il maggiore? A quanto ammonti danno? 1 milione. Mi dovete dare 1 milione. 1 milione? Dagli questo milione, non mi fate più sta mezza capa davanti a Giorgio. Ma che scherziamo? Mi do 1 milione e mezza capa, allora una capa intera quanto costa? 1 miliardo, ha ragione. Una casa intera quanto costa? Ma non esageriamo. Ma perché? Ma che scherziamo qui? E che facciamo la porzione dei muri? E va bene, allora se non è 1 milione, sentiamo un po' quanto mi vorreste dare. Voi piuttosto fateci una richiesta, ma che sia onesta, che sia una richiesta propria. Sentiamo. Dite. E va bene, allora io direi... Ma che direi? Ma dove siamo? Ma che dove? Ma che il muro è dove? Ma che siamo sciocchi? Ma che siamo sciocchi? Ci abbiamo scritto il gioco. Ma non il gioco, non il gioco. Signori, io non ho parlato. Mi si esagera. Avete parlato troppo. Si esagera. Ma che esagera? Scusate, voi avete detto fate una richiesta propria. E voi l'avete fatto? No, la stavo per fare. E non l'avete fatto? No, E perché non la fa? Adesso, dunque, facciamo... Ma che facciamo? Signori miei, ma qui ci dobbiamo mettere in testa che il muro bisogna pagarlo. Lo vogliamo pagare perché abbiamo sempre pagato. Lei mi sta parlando, Giorgio. Se 1 milione non sta bene, ci possiamo sempre mettere d'accordo su un altro. Parlo io. Va bene, parlo io. Sta bene così allora? Sta bene? Ma così cosa? Come così cosa? Dico, sta bene così che parlo io. Dai, sentiamo. Beh, non sia la parola vostra, è la parola mia, né di mio fratello, né di mia sorella, 200.000 lire. E stop. Ma che 200? Ma che scherziamo? Ma che 200? Questa è roba di 50.000 lire, ma proprio così. Cosa? 50.000 lire? Ma che volete pagare? Andiamo a fare fatto. 50.000 lire. E non se ne parla. Va bene, alla fine è stata una disgrazia. È stata una disgrazia. È stata una disgrazia. Ma no, la disgrazia è la mia solamente. Beh, 50.000 lire, 25.000 lire per ciascuno, va bene. Anticipa tu le 50.000 lire. Io adesso non ce l'ho di spiccio. Anticipa tu, va. Allora anticipo io. Anticipa tu. Però tu non ti muovi da qua. Non mi muovo. Tu stai qua. Io sto qua. Ma perché se mi muovo? E allora anticipi tu. Anticipo io. Io vado. Allora, no. Sì. Signore, scusa, Io questo fratello mio non lo capisco, questo è proprio ignorante. No, io non vi capisco a tutte e due. Signor Mezzacapo, ecco le vostre 50.000 lire. Ricordati, avanzo 75.000 lire, lo dico davanti a testimone. Come sarebbe? 50 l'ho anticipato, l'ho data al signor Mezzacapo. 25 me le dovevi dare tu di parte tua. Vabbè, ma tu 40.000 me ne devi... Quella è una partita chiusa. No, che chiusa? Quella è aperta. Silenzio. Signori, intendiamoci, io queste 50.000 lire le accetto solamente come anticipo. Vuol dire che quando sarà rifatto il muro se ne riparlerà. Va bene, tutto si aggiusta.
Arrivederci. Arrivederci. 15.000 più... Oh, tu mi devi Oh, dare... Peppi, con questi conti sei assillante, sei mortificante, sei una lagna. Ha ragione, si lavagna e si canta. Oh! Momento, parliamo di cose molto più serie. Cosa serie? Sentite un poco questa lettera che ho ricevuto da Napoli. Sentite che dice, A sentite. proposito. Vostro figlio, invece di studiare, si perde con donne di malaffare. Un'amica. Un'amica tua? Amica mia. E là c'è scritto un'amica? Perché senza firma. Ah, è omonima. Lo avete viziato, tu lo hai viziato a questo qui. Adesso come si fa? E come si fa? Povero ragazzo, gli mandiamo un po' di soldi. Così, invece di farselo con una donna di malaffare, se la farà con una donna di buon affare, che vuoi? No, questo proprio... Questa ha perduto le cervello. Sì, ma che facciamo, insomma? A questo bisogna richiamarlo. Sì, l'ho sempre detto, la carriera militare è l'unica, c'è la disciplina ferrea. No, richiamarlo all'ordine, al sentimento della famiglia. Brava, in che modo? Scriviamogli. Sì. Facciamogli un telegramma. Sì, un telegramma. E che gli diciamo? Pensiamoci un po'. E che gli diciamo? Si potrebbe dire... Ma che? Sto pensando. Pensa bene. Oh. Attenzione, gli zii ti guardano. Ci capisci qualcosa tu? Avranno saputo che sei diventato un Don Giovanni. Don Giovanni. Intanto tu a casa tua ricevi donne bionde e misteriose e io con tutta la villa qua mi manca la materia prima. L'unica persona che incontro sono io in mutande dentro lo specchio. Mi faccio un'impressione. Dimmi un po', i tuoi genitori quando è che ritornano? Perché? Perché se dovessimo rintracciarla tu potresti imprestarmi la casa. Sì, è questione di cifra, eh? Senti Gianni, perché non mi parli un po' di quella ragazza del tetto? Io intanto vado via. Sì, prendimi pure in giro. Lo so, ormai è diventata un'idea fissa, ma finché non riuscirò a ritrovarla io... E io non conto niente per te? Quanto sei scemo. Ma io dico, con tante ragazze che circolano per la strada, tu ti vai a innamorare di una che circola sui tetti. Ma chi diavolo può essere? Una studentessa. Una studentessa? No. No, non è una studentessa. Oppure una manchen. Ecco, una manchen. Ti va bene una manchen? No. No. Un gatto, un comignolo. No, una ragazza di buona famiglia. No, sui tetti. Già, sui tetti. Allora un'attrice. Ecco, potrebbe essere un'attrice. Sì, potrebbe anche essere. Sarà mia nonna. Ma è un'attrice! È lei, te l'assicuro! Parola d'onore, è lei! E questa qui? Sognerò di te, sognerai di me. È brava, Brava. E la madre, quanto è stata brava. E vivremo la più splendida realtà. E vivremo la più splendida Ci siamo, va, corri a casa e prepara tutto. Senti, io penso che tu ti illudi. Allora dimmelo che non mi vuoi dare la casa. No, io la casa te la presto, ma non vorrei che tu la sprecassi soltanto per chiacchierare. Non ci preoccupare, lascia la chiave a destra del cancello e va a dormire alla mia pensione. Bella nottata mi si presenta. Domani ti interrogo in anatomia, Brava! Oh, finalmente! Quanto sei bella! Ma lo sai che stasera eri più attraente del solito? Davvero? Come no? Beh,
Meno mi saluti? No, ci sei anche tu, bentornato. Ti è piaciuta la rivista? Veramente a me piaci tu. Questa sera sei a cena con me, vero? Un momento, scusa, ma non sei d'accordo che... No, io ho la precedenza. Ma che precedenza? Calmatevi perché stasera mi sono piace tanto. impegnatissima. Già, stasera abbiamo un pranzo diplomatico con l'impresario di Milano, perciò... Ah, già, me ne ero dimenticata. Guarda che mi devi scusare perché io non posso proprio venire, sai? Ma Risa, ma facciamo una brutta figura. Io? Lo fai tu? Come amministratore una più, una meno. Simpatica. Ma cosa gli dico? Gli dici quello che vuoi. E adesso andatevene tutti perché devo cambiarmi e ho molta fretta. Ma quello che la mia viene sempre fretta, questo che cos'è? Ma io sono imbarazzatissimo. Hai visto che non è venuto con Nemmeno con te, però. Nemmeno con te. Maria, aiutami presto. Ho un appuntamento, non voglio far tardi. Che c'è di meglio ad un bel ricordo? Una pizza insieme stasera. Questa è stata la settimana più bella della mia vita. Ma non finisce mica qui. Sai che venga a Milano con te? No! Oh, Gianni, che gioia! È meraviglioso. Ma i tuoi studi, l'università? Mi porterò le dispense a Milano, studierò e poi tornerò a Napoli per gli esami. Un'altra cosa volevo dirti, Gianni. Sai, io non sono una ragazza molto pratica, ma non credo che tu sia ricco. Come fai? L'affitto di questa bella casa deve esserti costato un patrimonio. No, è stata una combinazione con un amico. Eccomi qua, io sono Ma chi è quest'ala in quella barca? Passa tutti i giorni e guarda in su. Sembra che ci spii. No, sono quei tipi di vagabondi del mare. Oh, poveretto. E allora regaliamogli qualche cosa. Sì, se vuoi. Oh, ci siamo. La quotidiana telefonata di Gabriella. Scusami, tesoro. Ehi! Pronto? Sì, Gabriella, sono io. Sto bene, benissimo. Ma certo che dura ancora. Oh, sentite, vi volete impicciare dei fatti vostri? Ci vengo a teatro, faccio il mio dovere, sì. E allora non mi seccate. Ma sì, sì, puoi dirlo anche all'amministratore. Accidenti a quando ti ho dato quella chiave. Ma possibile che per venire a casa mia ci devo arrivare via mare? Quanto la fai lunga? Lunedì ti levo l'incomodo. Oh, meno male. Dove vai? Vado a Milano con lei. A Milano? E i soldi chi te li dà? Ieri sera ho incontrato un amico, anzi un nemico di famiglia. Mi ha prestato 300.000 lire. Beato te. Ma hai portato la biancheria? Sì, eccola. Prendi. «130, 140, 150. Eccovi servito. Questa è la mia parte, l'altra parte spetta a mio fratello. Grazie. Eccola là. Eccola qua. Questi sono io 150.000 lire. Bene. E 150 fanno 300 e questa è la cambiamo. Grazie. Che vergogna, che Vergogna. Ma che ti disperi a fare adesso? Le ho sempre detto io che quella è... che cosa hai detto? Ho detto tutto. Oh, dice sempre tutto. Quando dici ho detto tutto mi indispone. Ah, Con sì. questo ho detto tutto mi indispone. Perché dici e non dici mai niente. Ah, non dico mai niente, perché questo per te è niente. Questo per te è niente. Va bene, alza, fammi sedere. Scusa, ma pazienza, tante cose cretine. Sentite, mezza capa, ma dove l'avete vista, mio figlio? Signor, ve l'ho già detto, l'ho visto a Napoli. Quella è stata una combinazione. Io una sera camminavo per via Caracciolo, quando a un certo momento mi sono sentito chiamare. Mi sono voltato e era vostro figlio. Usciva da un ristorante di lustro in compagnia di una bella ragazza. Mi sono avvicinato e allora me l'ha presentato. Dice, mezza capa, permettete? Vi presento la mia fidanzata. Fidanzata? Sì, fidanzata. Allora siamo andati a prendere un caffè. E poi quando è stato a un certo momento mi ha chiamato in disparte
mi ha chiesto 300.000 lire in prestito. E io che potevo fare? Che le potevo rifiutare? No, io vi conosco da tanto tempo. Naturalmente vi conosco come persone oneste. Oh, scusate. Per carità. Insomma, gliel'ho dovuto prestare. Naturalmente per garanzia. Mi sono fatto dare una cambiale. Ecco. Sentite, io vado a Napoli. Ma dove? Ma dove vuoi andare? Ma cosa ti credi che Napoli stia all'angolo del vicolo? Ma che vai a Napoli? Ma che ti credi che come... E ho detto tutto. E poi, signore, è inutile che ci andate a Napoli. Perché è inutile? Perché? Perché a Napoli non c'è più nessuno. L'hanno evacuata. È stato sfollato? No, non è questo che intendevo dire. Intendevo dire che vostro nipote non c'è più a Napoli, perché ha seguito la caravella delle donne perdute. Che cosa? A Napoli le donne hanno perduto le caramelle. No, che avete capito? La caravella delle donne perdute è un'opera di rivista. Hai capito? Le donne perdute a Napoli passano la rivista. A Napoli le donne hanno perduto le caramelle mentre passavano la rivista. Oh, per carità, ma che state c'è? dicendo? Ma non avete capito, scusate. Signor Mezzacapo, lei con noi deve essere obiettivo. A noi queste frasi sotto semaforo non ci convincono. È chiaro, siamo chiari. Ma per più chiaro. Chiari. Sì, signore, ma più chiaro di così. Queste caramelle chi l'ha perdute? Ma nessuno ha perduto le caramelle, per carità, signor. Fatemi capire. La caravella è una rivista. E la fidanzata di Gianni fa la cantante. E non faccio per dire. Con licenza parlando, questa fidanzata è una bella ragazza. Alta, bionda, formosa. Tiene certe gambe. E poi come gliel'avete vista le gambe? È che l'ho vista io solo, che le ha viste mezza Napoli, signore. Le gambe, dico. A teatro, è naturale, uno va a teatro, paga il biglietto, si mette in poltrona e vede le gambe. Oh, mamma mia, mamma! Ma che sono le gambe a pagamento? Calmati. No, qui bisogna essere obiettivo. Povero figlio. Calmatevi, donna Lucia, calmatevi. Sentite, Mezzacapo, voi avete detto che sono partiti. E dove sono andati? Stanno a Milano. E allora andiamo subito a Milano, va bene? Ma che sei pazzo? Perché? Ma che vai così a Milano? Lo sai che per andare a Milano perlomeno ci vogliono 4 giorni di mare. Di mare. Se bastano, che poi... Ha detto tutto. Ma che state dicendo, per piacere, ma che mare? A Milano ci si va per terra. A piedi? A piedi. Ma voi dove state vivendo? A piedi? Una parola. Voi lo sapete dove sta Milano? In Calabria. In Sardegna, ho sbagliato. Ma Calabria, Sardegna. Milano è la capitale del nord. Lo sappiamo. Fatevi conto, questo è lo stivale. Qui in cima c'è il nord e qua sotto c'è il sud. E si capisce, noi siamo quelli che stiamo sotto lo stivale. I sudisti. O nord, o sud, o per terra o per mare, io ho detto che devo andare a Milano e ci andrò. Se mi volete accompagnare bene, se no ci vado io solo. Mio figlio deve studiare, mio figlio deve assolutamente lasciare quella donna, avete capito? Se no partite. Peppe, qui ci tocca accompagnare nostra sorella a Milano. Nostra sorella non può andare sola. È chiaro? Accompagniamo, va. Piuttosto ci vorrebbe qualcuno che ci mettesse a giorno. Per andare a Milano non è una cosa semplice. Qualcuno? E io allora qua che ci sto a fare? Tutti mi chiamano il milanese. Mezzacapo, ma parliamoci chiaro, voi siete stati veramente a Milano, no? Come non ci sono stato? Ho fatto il militare nel 31. Dico io, cavalleria. Mezzacapa. E i milanesi, quando vi vedevano, che dicevano? Che dovevo? No, dico quando camminavate per la strada. Beh, questo tipo straniero, va. Ma per carità, sì. Ma chi si andavano ad accorgere di me a Milano? Ma voi non avete idea di Milano che cosa sia? Parlano, Parlano. Ma Milano è una grande città. Camminano come noi. Camminano? Ma c'è un traffico enorme. Anzi, vi dovete stare accorti, Là, attraversare una strada è una cosa pericolosa, sai. E chi attraversa? Chi ci può, per carità? Certo, non è una città, vero? Il clima non è come qui da noi. Lì è un clima più rigido. Vento, neve, freddo, le bufere. Le bufere? Ci sono? Le bufere? Sciolto. Sì, per la strada? Per la strada. Per la strada, per tutto. Entrano i palazzi, salgono le scale, che ne so. Acqua, vento e nebbia. Nebbia. Questa è l'impressione. Tutta ma nebbia. A Milano quando c'è la nebbia non si vede. Perbacco. E chi la vede? Cosa? Questa nebbia, dico. Nessuno. Ma dico, se i milanesi a Milano quando c'è la nebbia non vedono, come si fa a vedere che c'è la nebbia a Milano? No, ma per carità, ma quella non è una cosa che si può toccare. Diciamo, non si tocca. È una cosa che non si penetra. No, io adesso, a parte questa nebbia, io non la tocco, per carità, ma adesso se noi dobbiamo incontrare al nostro nipote, questa cantante, come li vediamo? Dove li troviamo? Già, non ci avevo pensato.
E che è facile, la cantante, quella c'ha il nome sul manifesto. Hai capito? A Milano, quando c'è la nebbia, mettono i nomi sui manifesti. Dici, chi mi vuol trovare, io sto qua. Ah, ok. E mette Le segnalazioni. Le segnalazioni. Ah, no, vedete il nome della cantante, è andata a teatro. Ma come si chiama questo? Aspettate, mi sono segnato. Me lo sono scritto. Signorina, da parte della direzione del Gran Milan, con 1000 auguri. Grazie. Sei contenta, cara? Sono tanto felice, amore mio, ma non dovevi. Non dovevo. Mi fai studiare tutto il giorno, almeno stasera che è il tuo compleanno. Per lei, signorina. Grazie. Ma chi li manda? Quel signore là. E quello chi è? Non lo so, è la prima volta che lo vedo. Ma ti manda i fiori, eh? Ma caro, tu dimentichi troppo spesso che io faccio il teatro. Però ci pensi tu a farmelo ricordare. Gianni, ti prego. Oh, eccoli là i nostri colori. Ci mancavano anche questi. Li hai invitati tu? Io, sei matto. Venite, venite, seguitemi. Ah, volevate star soli, eh? Ma a noi non si sfugge. Noi ci sediamo anche senza essere invitati. Cameriere, un altro tavolo. Come stai, Marisa? Bene, 22, anche quest'anno sono 22. Per te invece una torta sola non basterebbe. Che maligno. Ho anch'io un regalino per te. Una proposta per il Sud America. Non rovinarmi la serata con le tue solite proposte. Adesso ci manca anche il Sud America. Adesso ci manca anche che lei ci metti i bastoni tra le ruote. Io vengo in America con voi solo se lui mi fa arrabbiare. E allora speriamo bene. Dottore, ce la canta questa sera la canzoncina? Ma sì, mi dia la chitarra. Ce n'è una che mi sembra proprio adatta per la circostanza. St'amore mi teneva incatenato, ma ho detto basta e mi sono liberato. Mi pare che Turchino c'è, mi pare che lucente o so, e o core canta fa felicità. Che la la, mo va dicendo che mi vuole assai. Se crede che mi faccio sangue amare, se crede che impazzisco e poi mi spara. Che la la, non sa che piacere che mi fa. Me ne piglia nata più bella e te della resterà. Che la la, che la la, che la la. A ieri m'ha mandato un biglietto, pa figlia do portiere di rimpette. Mi scrive che non è felice e che pure come fa pace, ma io mi sto gustando a libertà. Che la la, mo va dicendo che mi vuole assai. Se crede che mi faccio sangue amare, se crede che impazzisco e poi mi spara. Che la la, non sa che piacere che mi fa. Me ne piglia nata più bella e te la resterà. Che la la, che la la, che la la. Che la la, che la la, mo va dicendo che mi vuole assai. Se crede che mi faccio sangue amare, se crede che impazzisco e poi mi spara. Che la la, non sa che piacere che mi fa. Me ne piglia nata più bella e te della resterà. Che la la, che la la, che la la. Che la la, che la la, che la la. E che fai là? Niente, sto pigliando una boccata d'aria. Che devo fare? Oh, senti, a proposito,
Portati una bella somma di denaro, perché a Milano incontreremo delle spese pazze. Alberghi, viaggi, treni, pranzi, hai capito? Io porterò tutto quello che ho. Ma tu porta la tua parte. Porta la tua parte. Dalla parte mia ho fatto tardi. Alla banca? No, è una banca mia. Oh, senti un po', vuol dire che anticipi tu per me, eh? Sì. Ma io ti devo confessare una cosa, sai? Ma io non lo so. Beh? Ma a me qua mi manca il denaro, mi manca. Oh, ma è possibile. Ma com'è possibile? Lo tieni dove lo tieni? So io dove ce l'ho, ma qua mi manca. Io avevo 1 milione. Beh? Adesso sai quanto mi è rimasto? 700.000 lire. Come lo sai? No, dico, si vedono, no? Quello è un pacco da 700.000 lire. Beh, insomma mi mancano 300.000 lire. È una cosa logica, è una conseguenza logica. Perché? E come perché? Tu non ti aggiorni, non leggi i giornali, non segui la borsa. La moneta si svaluta. La tua si è svalutata del 30%. È chiaro? Svalutazione monetaria. Inflazione. Ma si può sapere che c'hanno da ridere? Chi? Ridono. E per forza. Tu ti sei mai visto nello specchio? Vero Peppino, tu, vestito da milanese, sei ridicolo. Ah, perché tu no? E che c'entri? Io ci ho voluto io. Intanto mezza capa, disse che a Milano faceva freddo, che c'era la nebbia. E beh, e dove sta questa nebbia? Ma scusa, come dissi mezza capa? Quando c'è la nebbia, non si vede. La nebbia c'è e non si vede. E non si tocca. Intanto io sento caldo. Ma non dire sciocchezze, a Milano fa freddo. Pure io sento caldo. E sarà un freddo caldo, che vuoi dire? Un freddo caldo. Andiamo all'albergo, io non ne posso più, mi sento morire dal calore. Andiamo all'albergo, così di questo caldo io non lo sento. Ah, non lo senti? No, a Milano non può fare caldo. Va bene. Questo è il vino. E l'olio. Allora. Mutande Dammi. e pane. Oh. Peppi, attacca sta caciotta. Questa è la pasta. Pasta bianca. Che dici, basterà per 3 giorni sta pasta? Speriamo. Sono 4 chili. Basta, sì. Peppino, fammi la valigia della biancheria. La biancheria l'ho già sistemata io. Il ritratto della buonanima di mio marito. Sta là. Ecco qua. Oh, e qui che c'è? Qua c'è la biancheria. Ma che biancheria? Che biancheria? Dai, aria, su. Su, aria. No, Camminate per la stanza. Aria. Sciò. Oh, ma pare che non c'è nient'altro da mettere a posto, vero? No. Dico io, adesso che stiamo a Milano, finalmente, vogliamo andare a vedere questo famoso Colosseo? Ma che Colosseo è Colosseo? Voi dovete pensare a sistemare la faccenda di mio figlio, Colosseo. Quella, come vi ho detto, la sistemo io. Modestamente io vado a parlare alla ragazza, 2 parole che... ho detto tutto. Ma che ho detto tutto? Ma che dici tu, questo ho detto tutto che non dici mai niente? Oh, cosa credi? Metti a posto là con 2 parole? Ma che ti sei messo in testa? Cosa credi che è una donna così, quella? Quella è una donna di alto bordo. Là ci vogliono soldi assai. E fortunatamente i soldi l'abbiamo portati. Li ho portati. Li hai portati. Hai portato quel cestino? Noi facciamo una cosa, in quel cestino ci mettiamo tutti i soldi dentro, poi ci scriviamo una bella lettera di accompagnamento e ce la portiamo. Poi io voglio venire con voi. No. Tu vatti a riposare che sei stanco. Vatti a riposare, Lucia, vai. Su. Lucia, vatti a riposare, lascia fare a noi che siamo uomini. Lucia, siamo uomini, noi non siamo uomini. Siamo uomini. Allora i fratelli tuoi che sono da fare? Giovanotte, carta, calamai e pinna, su. Allora, scriviamo. Hai scritto? Un momento, no? E comincia, su. Carta, calamari e pinna. Oh. Ragazzi. Oh. Signorina? Signorina? Dove sta? Chi è? La signorina. Quale signorina? Hai detto signorina? È entrata la signorina. E che Avanti! Animale, signorina! È l'intestazione autonoma.
della lettera. Oh, signorina. Non era buona quella signorina. Signorina, veniamo noi con questa mia a dirvi. Veniamo noi con questa mia a dirvi. A dirvi una parola. A dirvi. A dirvi una parola. Che? Che? Uno quanto? Che? Uno che? Uno che? Che? Scusate se sono poche. Che? Scusate se sono poche. Ma 700.000 lire, punto e virgola, noi ci fanno, specie che quest'anno, una parola, quest'anno c'è stato una grande moria delle vacche. Una grande... Come voi ben sapete. Punto. 2 punti. Ma sì, fai a vedere che abbondiamo. Abbondandis ad abbondandum. Questa moneta servono. Questa moneta servono che voi vi consolate. Oh, scrivi presto. Con insalata. Che voi vi consolate. Avevo capito con voi vi l'insalata. consolate, non mi fa perdere il filo, che ce l'ho tutta qui. Avevo capito con l'insalata. Dai dispiacere che avreta. Già, è femminile. Che ne avete perché? Perché? Non so. Io non so. Perché che cosa? Perché chi? Perché qua? Perché? Ah, perché dai dispiacere che avete perché? Perché qua? È aggettivo qualificativo, no? Io scrivo. Perché dovete lasciare nostro nipote, che gli zii, che siamo noi medesimo di persona. Ma che stai facendo una faticata? Si asciughi il sudore. Che siamo noi medesimo di persona, vi mandano questo. Perché il giovanotto è studente che studia, che si deve prendere una laurea, che deve tenere la testa al solito posto, cioè sul collo. Punto e virgola. Punto e un punto e virgola. Troppa roba. Salutare, lascia fare, che dica che noi siamo provinciali, siamo tirati. Salutandovi indistintamente, sbrigati, salutandovi indistintamente, i fratelli Caponi, che siamo noi. Questa apri una parente, dici che siamo noi, i fratelli Caponi. Hai aperto la parente? Chiudila. Ecco fatto. Volevo aggiungere qualcosa tu, papà? Ma io senza nulla a pretendere non c'è bisogno. Ma in data odierna. Ma quella poi si capisce. Va bene, si capisce. Piega i lembi. Avanti. Spilto. Ecco fatto. Chiudi. Andiamo. Andiamo. Ecco fatto. Lucia, noi andiamo. Noi usciamo. State attento, Apri. Amore? Caro? Cosa fai? Esci? Sì, vado in teatro. Ho una prova di costumi. Torni in albergo prima dello spettacolo? Temo che non sarà possibile. Beh, allora vengo io alla fine a prenderti. No, meglio no. Perdi un sacco di tempo. Ma hai qualche ragione speciale per non volermi a teatro? Ma no. Quando ho finito lo spettacolo ti vengo a prendere e andiamo a cena insieme. Senti, amore, non mi racconti delle bugie. Io a te.
Mai. Che sarà, il municipio? Come municipio? Fai tu che dici? Questa deve essere la Scala di Milano. E dove sta? La che? La Scala. Starà dentro, no? Ah, è bello, sembra vero. Come sembra vero? È vero, questo è uno stile etrusco. È un mezzo vale. Un mezzo vale. Mezzo vale. E vedi, ci credi, sto paese è così grande che io non mi raccapezzo. Ma come si fa? Bisognerebbe trovare qualcuno, che so, per sapere l'indirizzo di questa Marisa Floriano. Dove andiamo a quel militare là? A quello? Ma che sei pazzo? Quello deve essere un generale austriaco, non lo vedi? Va bene, siamo alleati. Siamo alleati? Già, è vero, siamo alleati. Siamo alleati. Andiamo. Vieni. Scusi, scansati. Scusi, lei è di qua? Dica. È di qua? Sì. Sono di qua perché? Ma c'ho qua per un tedesco. Ah, il tedesco? Te l'avevo detto che era tedesco. Ah, e allora come si fa? E ci parlo io. Perché tu parli? Ho avuto un amico prigioniero in Germania. Non mi interrompere, sennò perdo il filo. Dunque, scusami. Sai che? Bitte schön. Noio. Sai che? No. Ha capito? Capito. Dopo ti spiego. Noio volevamo savoir. Noi volevamo savoir l'Idris. Ya? Yeah. Ma bisogna che parliate l'italiano perché io non vi capisco. Parla italiano! Parla italiano! Ah, complimenti! Complimenti! Parla italiano, bravo! Ma scusate. Dunque... Ma dove vi credevate di essere? Siamo a Milano qua. Appunto, lo so. Dunque, noi vogliamo sapere per andare dove dobbiamo andare. Per dove dobbiamo andare? Andare. Sa, è una semplice informazione. Sentite, Sì. se volete andare Sì, al manicomio, signore. vi accompagno io. Sì, signore. Ma guarda un po' che roba. Ma da dove venite voi? Dalla Val Brembana? Non ha capito una parola. Sai che facciamo? Questa è la piazza principale. Sediamoci qui, quella qua passa. Ma che sei pazzo? Che credi che è un paese? Questa è una grande città. E allora come facciamo? Vieni con me, ci penso io. Vieni con me. E là, che è quello? E quello sarà un arco di dito. Non è pericoloso. Ma che è pericoloso? Così alto. Scusi, lei chi cerca? La signorina Florian. Oh, finalmente. Guardi, questo è da stirare, camerino in fondo, numero 10. Presto, presto, ragazzi, che è tardi. Questa è la volta che prendiamo la multa. Faccio io un sorriso a Moratti, vedrai che ce la leva. Tutto per colpa tua. Va bene, Cammina. Oh, finalmente siete arrivati, ma che vi è successo? Di questo Avanti. Permesso? Ah, è la stiratrice. Venga, s'accomodi. Venga pure avanti. Lì sopra trova tutto. Sì. E poi lo sai che cosa ti dico? Ognuno la pensa come vuole. Sì, però alla fine una cosa sola conta. I quattrini. Per chi non ha niente di meglio. Certo che per te innamorarsi sul serio deve essere una grande disgrazia. Io la considero una fortuna. Scusate, la signorina Florian chi è? Sono io. Ah. Perché? No, niente. Guardi che il ferro deve essere caldo. Sì, è caldo. Ciao Marisa, telegramma da Rio. Probabilmente questa sera arrivano gli impresari. Mi raccomando a te. Ti ho già detto che io nel Sud America non ci vengo. Va bene, poi si vedrà. Marisa, non vorrei rovinare tutto anche per noi. Comunque fammi il piacere, trattali bene, invogliali a concludere. Poi me li cucino io. Marisa, mi raccomando, siamo nelle tue mani. E va bene, uffa.
No, mi raccomando, le sottogonne di tulle devono essere molto rigide, sa? Va bene, sarete servite, signorina. Bell'accento milanese, eh? Noi napoletani abbiamo molto orecchio. Ci basta stare poche ore su un posto che subito apprendiamo. In ogni modo io adoro i napoletani. Ma io sono della campagna. Proprio quelli. Forse perché io ho un motivo speciale. Siete fidanzata a qualche giovane da quelle parti? Ho indovinato? Qualche giovane simpatico, molto ricco, generoso. Tutto giusto. È il ragazzo migliore del mondo. Solo non è ricco, è uno studente. Uno studente? Tu Gesù, voi che dite, signorini? Scusate, ma io sono una donna anziana. Potrei essere vostra madre. Chi ve lo fa fare di sposare uno studente senza quattrini? Ma io ne guadagno abbastanza. No, adesso volete offendere quel povero giovane, ma vi pare che quello accetti di vivere col vostro denaro. E allora vivremo con i pochi suoi. Vabbè, si fa presto a dirlo. Marisa, mi presti il cerone, per favore? A te manca sempre qualche cosa, eh? Che ci vuoi fare? Grazie. Sicché voi sareste disposta ad abbandonare tutto? Il teatro, il lusso. Ma quando si è innamorati, signora? In che brutta situazione vi siete messa, signorina mia. O rovinate lui, o rovinate voi stessa. Scusate, ma io vi parlo col cuore in mano. Io vorrei sapere perché la gente ci crede degli esseri speciali. Ma perché non posso innamorarmi e sposarmi anch'io come una ragazza qualunque? Signorina, voi siete assai simpatica, ma vedete, la ragione c'è. Ecco, per esempio, voi sapete fare la pasta? Beh, no. Ecco, se vostro marito si fa una macchia d'inchiostro sopra la giacca, gliela sapete togliere? No. Avete mai fatto un bucato? No, non ho mai fatto il bucato. Però l'imparo, e imparo tante altre cose. Invece c'è una cosa che voi gente di buon senso non imparerete mai. Che cos'è volersi veramente bene? Non sapete neppure immaginarlo. Io al mio ragazzo gli voglio più bene che alla vita mia. E per amore suo potrei imparare a fare persino la serva. E va bene, non vi arrabbiate. Io ho parlato così perché sono una madre. È permesso? Signorina, c'è questo signore, lo faccio entrare. Ma Ambrogio, non t'ho detto che per me non devi lasciar passare nessuno. Ma questo è un conte. Ho detto nessuno, soltanto il signor Gianni, che poi questa sera non viene. Va via. Va bene. Voi siete sposata, vero? Sono vedova. E quando vi siete sposata voi sapevate fare tutto? Ma noi eravamo della stessa condizione. E io che credete che sia? Mio padre era un veterinario di paese. E lui presto sarà medico. Sarà medico se potrà studiare. E dove credete che sia? A studiare? Se non studia non lo voglio neppure vedere. Vi occorre adesso? Ah, il vestito, sì. Va bene così? Sì, brava. Signori, quanto siete belli. Adesso capisco perché quello studente ha perduto la testa per voi. Ma l'ho perduta anch'io. Farei qualunque sacrificio perché Gianni fosse felice. Si chiama Gianni. Gianni? Sì. Buonasera, signorina. Ah, quanto vi devo? Niente. Ma... Buonasera. Buonasera. Oh, finalmente. Non ne posso più. Sì, e questo è il palcoscenico. Speriamo di trovarlo. Signori, prego, qui non si può stare. Scusi tanto. Neanche lì si può stare. Abbia pazienza. E non si può fumare. E non si può entrare. E non si può parlare. Caro signore, qui si esagera, abbia pazienza. E non si può entrare, non si può fumare, non si può parlare. Ma qui mi pare che si vada oltre il consueto. Dici voi che dobbiamo fare? I signori innanzitutto mi devono dire chi sono, cosa vogliono e chi c'è. Ma che è un posto di blocco, una frontiera, un confine? Ma scusa, sta sempre a dire. Insomma, dal paese nostro c'è più libertà, incondizionata. Ma forse loro signori sono quelli che vengono da fuori. Dal sud. Oh, ma mi scusino tanto allora. Prego. La signorina Florian li aspetta. Sì, io veramente non avevo capito. Dove si trova questa signorina Florian?
Ecco, in fondo al corridoio a destra, al camerino numero 10. In fondo a destra. Sì, È un'altra volta. Sì. Quello può capita. Tu capita, lascia fare. Tu capita. Ma che vuoi dire? Ma chi sono gli impresari sudamericani? Sì, sono loro. Calmati, non mi fare l'attaccabriga. Che qua si abusa. Oh, Il pezzo di Lucia ci aspetta. 7, 8. Buonasera, signori. Buonasera. Mi ricordino, io sono quella che balla sulle punte. Dove balla lei? Sulle punte? Dici che balla sulle punte. Beata lei. E io sono quella che nel secondo tempo fa la spaccata. Nel secondo tempo fa la spaccata. Sì. Che significa? Nel secondo tempo fa la spaccata. Good evening. How do you do? Come dicevo? How do you do? Ah, 2 più 2 fanno 4. Fanno 4. Sì, sì, 4. 4 e 4, 8. La matematica. When are you leaving? I said, when are you leaving? Se hai sete, vuoi un'oliva? No, io grazie. No, grazie. Buon appetito. Buonasera, signor. Buonasera. Non avreste una sigaretta? No, sigarette no. Io non fumo io. Se vuole fare 2 boccate. Si faccia un'altra risata vicino alla pipa. Stasera purtroppo di me vedranno poco. Mi hanno tagliato la parte. Cosa l'hanno tagliata? La parte, la parte. Oh. E quale? La migliore. Così giovane, guarda. Quando mi dispiace. Vabbè, pazienza, che... Signora segnarsi. Ma dove starà? Marisa, sono arrivati. Chi? Gli impresari, i sudamericani. Vedessi che cafoni. Va bene, falli entrare. Prego, si accomodino. Ecco qua. Prego, adelante, adelante. Adelaide! Adelaide! La signorina che No, no, accomodatevi, prego. Prego, prego, si accomodino. Muy incantada. Prego, sedetevi. Perdonate il disordine del mio camerino, ma quando si lavora, sapete... Dovete scusare il mio spagnolo, ma io sono stata a Barcellona solo per poco tempo. Ma voi parlate un po' l'italiano, vero? Beh, qualche volta sì e qualche volta no. Il latino no, il latino no. Dunque, signorina... Dunque? Un momento, Qua. parlo io che sono il maggiore, scusi. Signorina, noi siamo, modestamente, senza offesa di nessuno, siamo persone serie, persone, insomma, che... Eccoci qua. Lo so, mi ha tanto parlato bene di loro il viceconsole del Paraguay. E Paraguay? Questo vi ho conosciuto, questo? No. Beh, sarà un signore che ci ha conosciuto così. Beh, difatti di noi nessuno può parlare male, tutti parlano bene con la bocca, ecco. Vi aspettavamo, abbiamo ricevuto il vostro telegramma. Ah sì? Hai fatto Tu un hai fatto telegramma? un telegramma? No, dico io, hai fatto un telegramma. Tu hai fatto un telegramma. Chi ha fatto il telegramma? Io no. E nemmeno io. E chi l'ha fatto? L'avrà fatto qualcuno per voi. Ma chi sarà stato? Mezza capa. Mezza capa. Non si fa gli affari suoi. Quello là. Lei non lo conosce a mezza capa. A proposito, vogliamo parlare delle condizioni? E quali condizioni? Le condizioni finanziarie? Ah, sì. Sì. Ecco qua, appunto noi eravamo... Non è il momento. Ma posso Non è il momento. Dite. Beh, io ho molte spese, vestiti, costumi da scena, un tenore di vita. Anche il tenore. C'è anche un tenore. E vabbè, vuol dire che pensi rimanga al tenore. Tu hai portato i spiccioli. Vabbè, ma col tenore ci parlo io. Vabbè. Ah, volevo chiedervi, si sta tranquilli giù da voi nel sud? Non c'è qualche rivoluzioncella in vita? Ah, dico, scherziamo. Ma come da noi al sud è rivoluzione. Perché no? Perché ho letto sui giornali che ogni tanto laggiù c'è qualche movimento, no? Pure questi mettono sui giornali, i giornalisti. Sono sciocchezze, si tratta di cose da niente. Sì, quelle si tratta di quel nostro avversario mezzacalo. Sì. Ah, perché loro due si interessano di politica. No, ogni tanto gli rompiamo i vetri. Rompiamo i vetri, vi scherzo così. Quelli ci tirano le fucilate. Le fucilate, qua fucilate, va a caccia, spara le fucilate. Va a caccia. E poi Gianni lo sa. Gianni? Che cosa c'entra Gianni? Come cosa c'è di Gianni? Gianni è il nostro nipote. Ma come? Allora voi sareste... I nipoti di I nipoti di Gianni. I Gianni dei nipoti. Gianni, noi siamo i nipoti, io sono il nipote. Gianni c'ha un nipote. E chi è questo nipote? Parla. Scusate, mi fa confondere. Noi siamo gli zii di Gianni, ecco. Gianni è nipote a noi. A me. Ai Caponi. Gli zii di Gianni. Sì, ma come ho fatto a non riconoscervi subito? Non è molto facile, noi siamo travestiti. In borghese, allora. Chissà Gianni quando vi vede che contento che capito. sarà. Ma tu sei zio Peppino. Sì, e tu sei signora. zio Antonio. Antonio. E come sta mamma Lucia? Bene, Sono grazie. contenta. Dunque, qua dentro, Sì, c'è... grazie. Sono per me. Oh, siete molto gentili. Veramente gentili. Signorina, Grazie. in scena. Sì, vengo. Scusatemi, ma adesso devo scappare. Vi devo lasciare. Ma aspettatevi qui, eh? Scusate, devo proprio scappare. Hai capito? Hai capito? Deve scappare. Chissà che altro avrò fatto. Dove va? E che ne so io?
Se tu non fossi mio fratello, io ti piglierei a schiaffi. Ma perché? Non mai fatto di una parola. È stata lei che non ci ha fatto parlare, l'ha fatta apposta. È stata lei. Adesso come si fa? Adesso come si fa? Ce ne andiamo, cosa vuoi? Ce ne andiamo. Cestino con i soldi alla lettera sta lì, quando entra, dopo lo scappamento che ha fatto, che ritorna, apre e legge tutte e mi sono spiegato, vabbè. Che facciamo noi? Che facciamo? Siamo da Milano e non ci vogliamo divertire. È Lucia. È Lucia, è la mezz'oretta, ci divertiamo e andiamo a casa. Io ho visto quella bionda che mi ha fatto. Ma è la bionda papà. Vai l'uomo serio, hai capito? Vai l'uomo serio. Vai l'uomo serio. Andiamo. Andiamo. Ci hai chiuso dentro? Come ci hai chiuso dentro? Sì. Come ci hai chiuso dentro? Ma quando sei gradito? Ma quando sei gradito? Tu, su con la vita, su con il morale. Adesso sai cosa facciamo? Tutte quelle belle ragazze le invitiamo a cena con noi. Ma non fare il Tutte pidocco. quante? Tutte. Non fare il pidocco, vergognati. Tu, in una città straniera, si usa così, si deve essere magnanimi e locopardi. Dimmi una cosa, in tasca tua, quando abbiamo noi? Noi dobbiamo tornare in paese, sai? Comunque torneremo. Facciamo scherzi. Adesso che vengono, tu non parlare mai. Io non parlare. Sì. Cosa fate stasera, cavaliere? E niente, ci volevamo divertire. Ogni sera, dopo lo spettacolo, noi pranziamo al Grand Milan. Se ci volete onorare, faremo 4 risate insieme. Ci divertiremo un mondo. Ci divertiremo un mondo. Allora, su, andate avanti. Ordinate una bella cenetta. E quando avremo finito lo spettacolo, vi raggiungeremo. Marco, ci sto. Che succede? Che succede? Il cappello! Il cappello! Lascialo! E beh, si usa così, no? E beh, come si usa? Ti ha dato questo. E che mi metti questo in testa? Allora il cappello te lo metti in testa. E se l'ha preso lei? E ti ha dato questo. E dove me la metti? In tasca. E il cappello in tasca. In tasca. Lascia, guarda a me. Signorini, me ne dà una anche a me. Prego. Si usa. Questa è la contromarca. Va bene. Ma che proprio sai che... Zitto. Buonasera, signori. Buonasera. Te lo conosci? No. T'ha salutato? A Milano sono persone educate. Saluto. Buonasera, signor. Buonasera. Quanti sono i signori? Quanti sono? I signori. Ma non sappiamo. A Milano non sappiamo quanti signori ci sono. No, loro. Ah, noi? Quando siamo noi? Sì. Due. Siamo due. Siamo i fratelli Caponi. Fratelli Caponi. Io sono il primogenio, lui è il secondo. Secondo genio. Allora un tavolo per 2? No, veramente noi aspettiamo quelle signorine quelle che... insomma, quelle... la rivista, come la chiamate? Quelle in costume. Ah, ho capito. Allora prego, il salutino superiore. Dal superiore. Sì. Signori attendono? Attendono. Attendono. Buonanotte. Buonanotte. Ciao. Marisa, hai visto Rema e il Duca giù in platea? Scommetto che sono venuti a Milano per noi. Sì, li ho visti. Cara mia, se tu avessi un po' più di cervello, verresti a cena con noi stasera. Lo sai che quella è disposta a fare pazzie per te? Senti, Gabriella, se la smettessi con tutte queste storie, uffa. Sai chi è venuto a trovarmi stasera? Gli zii di Gianni, 2 sempliciotti ma simpaticissimi. Li ho lasciati qui, quando sono tornata non li ho più trovati. Erano così confusi. Ah, mi hanno portato un cestino dalla campagna. Guarda un po' tu, deve essere lì sopra. Perché ridi? Che è successo?
Ma quando arrivano queste ragazze? Portano ritardo. Portano ritardo. Ma che la via, per la generale di Battipaglia? Portano ritardo. Sentite. Questa è una trattoria di lusso. Io ti ripeto che qua ci rimettiamo le penne. Ci rimettiamo le penne. Ci rimettiamo le penne. Pappiglio, mi piglierei a schiaffi. E prende da schiaffo. Taccagno! Costi quel che costi. Ora siamo in ballo e balliamo. Ma i conti. Una cenetta per 6, 7, noi siamo 6, 7 persone. Quanto può costare? 200-300.000 lire. 200-300.000 lire, ma che sei pazzo? E chi ce l'ha? Come chi ce l'ha? Chi ce l'ha? E quanto c'hai in casa? Io ho 20.000 lire. 20.000 lire? Oh, disgraziato, e perché non me l'hai detto prima? Adesso chiamiamo il cameriere e ci mettiamo d'accordo per una cenetta a prezzo di costo. Il tuo fratello? Mettiamoci d'accordo prima per lo meno. Lascia fare a me. Cameriere! Beh. Stupidi. Vieni subito. Buonasera, signori. Buonasera, commendatore. Buonasera, signor commendatore. I signori desiderano? Ma veramente volevamo parlare col cameriere. Appunto, io sono il maître. Capito? È un metro. Ah, un metro. Se ti porta bene i centimetri. Molto piacere. Ma prego, si accomodi. Si accomodi, stare in piedi. Prego, signori, non posso. Ma no, ci mancherebbe altro, ma si accomodi. Non può. Non può. Scusi, ci sediamo noi che siamo un po' stanchi. I signori dicevano? Dunque, possiamo parlare con lei liberamente? Prego. Noi abbiamo l'appuntamento con delle signorine e allora volevamo organizzare una cenetta Capisco. che stia... Oh, capisco. Io sono qui per consigliare i clienti. Io sono il consigliere. Ma lei è il consigliere? Molto piacere. Permette, signor consigliere. Molto piacere. Mio fratello. Capone. Siamo i fratelli Capone. Prego, signore. Ma si accomodi, non vuole. Prego, signori. Ci dispiace perché sta in piedi. Dunque dicevamo, una cenetta fredda o calda? Calda. Tiepida. Calda, ovviamente, calda. Quante persone sono? Beh, noi siamo 2 maschi. E 5 femmine. Allora ci vogliono 7 coperti. 7 coperti. Se era tiepida non ci volevano le coperte. Senta, signor consigliere, ma dico... a Milano poi non fa tutto questo freddo. Non si potrebbe mangiare senza coperte, come sta libero, fresco. I signori vogliono scherzare. Non si può mangiare senza coperto. È obbligatorio. Prego. Sì, regolamento. A Milano usano così. Vabbè. Per cominciare consiglierei una zuppa di tartaruga. Sì. Un momento, sì. La zuppa di tartaruga, sì. Ah, già. Mio fratello è un collezionista di prezzi. Lui si informa sempre, sa? Quanto costa? 1300 per 7 e 9100. La zuppa? No, e si leva la zuppa. Si comincia sempre con una zuppa. Beh, zuppa per zuppa, facciamo una bella zuppa di fagioli, piatto... Bene, ottima idea, fagioli, piatto unico. Si affidino a me. Sì, signor. Vabbè. Combinerò loro un servizio del quale non si scorderanno mai più. Come? Ci combinerà? Un servizio del quale non si scorderanno mai più. Sì, signor. E questo il servizio ce lo combina? Questo ce lo fa il servizio ce lo faccia dell'indisponente da Però ci ha minacciato chiaramente, ci ha minacciato. Allora come si fa? Quando ci fammi vedere quelle 20.000 lire, fammi vedere. E lascia. Vediamo un po' se 20.000 lire alle volte. Sono due. Sono 2 alle volte. Sono 2. Alle volte si appiccica. Ma si appiccicano. 2 su. Ci vorrebbe un miracolo, ci vorrebbe. Un miracolo ci vorrebbe. Sant'Antonio mio. Sant'Antonio mio bello. Tu che sei un santo così miracoloso. Tu che fai 13 grazie al giorno. Fammene uno. Fa che le signorine non vengano. Eccoci qua!
Sant'Andò, io ti ringrazio, eh? Zio Peppino! E noi che vi credevamo gli impresari sudamericani! È pronto da mangiare? Ho una fame da lupo! E una sete, tanto champagne! Zuppa di tartaruga! Lascia codarsi! Questo da parte di Marisa. Ha rimandato il voto. No, ci sono i soldi. E mi ha incaricato di dirvi che da questo momento non vuole più saperne né di vostro nipote né del vostro sporco denaro. Non toccare! Perché questo denaro è sporco. No. È sporco questo denaro. La tavola si mangia! Come oh, signore, cameriere! Zuppa di tartaruga! Tartine di pesce di Africa! Scialba! Pronto, mi dà il teatro nuovo per cortesia? Il palcoscenico. Pronto, teatro nuovo? Scusi, è ancora lì la signorina Florian? È già uscita, signore. Ma come è uscita? A che ora è finito lo spettacolo? È più di un'ora. Ah, grazie. Prego. Avanti. Che c'è? Grazie. Ehi, Gianni. Ciao. Ciao, siete con noi? Ciao, come va? Questo stupido di mio fratello si conserva i soldi sotto al mattone. Io vado là, e gli frego tutti i soldi. A Napoli, quando non ci sei tu, manca il sole. Manca la luna, manca il mare, manca tutto. Zitto, che sono gelosa. Brava. Bella figura hai fatto. Si avesse fatta nata quella che è fatta a me, stomma t'avesse accisa e vuoi sapere perché in coppa a sta terra femmine come a te non c'hanno sta fenome oneste come a me. Chi è quel giovanotto? Lo conosci? No. Non l'ho mai visto. Chi sto occhi è fatta chiagnere, lacrime infamità. Femmina, si tu pegge una vipera, men tu seccate l'anima, non pozze più campare. Femmina, si dolce come zucchero, però sta faccia d'angelo te serve per ingannare. Femmina,
tu sia più bella femmina, te voglio bene, t'odio, non te posso scordare. Femmina, tu sia più bella femmina, te voglio bene, t'odio, non te posso Gianni, è un disco! Gianni, qua no, Gianni! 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 Tu ti devi andare a riposare che sei stanca del viaggio. Noi siamo uomini, la liquidiamo noi. E io come una stupida che mi ero fidata. Guardate là, guardate come si sono ridotti, guardate, guardate. Eravate venuti a Milano per salvare vostro nipote. Oh, Lucia, non strillare, Lucia, ti prego. Io ho le coliche apatiche, ti prego. Con le coliche apatiche non si strilla. Oh, e poi in fondo non l'abbiamo salvato nostro nipote, non l'abbiamo salvato forse. Ah, tutto il resto non conta. Oh. Quella era tutta tattica. È stata una specie di manovra strategica. Abbiamo fatto una scappatella. Cosa vuoi fare? In fondo siamo uomini. E ho detto tutto. Ma vergognatevi. Ma perché vergognarsi? Che ne sapevo che io a Milano ero un uomo che incontrava. Incontro. Quell'incontri. Ma fatemi il piacere, si vecchi rimbambiti. Già, ma parla da minorenne. Ti. Papì, il fegato. È stato tutto quell'arcoro che abbiamo bevuto ieri. Arcor. Curassò, pernocchi. Maiata ven. Del resto lo scopo lo abbiamo raggiunto. La ragazza è stata liquidata. Liquidata. Le uniche parole che quella ragazza meritava non gliel'avete sapute dire. Sei veramente una brava figlia. E questa qua è tutta mamma sua. Sì, è tutta suo papà. Vieni da papà. E anche quest'anno le nostre vacanze stanno per finire. Ti dispiace? Sì, a Napoli con quella benedetta clinica non hai mai tempo per me. Però ogni tanto. Una pizza insieme, Ma Giannino dove è andato? Non lo vedo da un'ora. Se lo sopportate col calesse quei due scervellati. Ma dove vanno col bambino mio? Ma, in giro. Dici che gli devono insegnare le tradizioni di famiglia. Una femmina bugiarda da lasciare! No! T'ho fatto male? No, eccomi. Beh. Guarda un po', sta alla finestra? No. Tira il sasso, su, dai. Tira forte, forte. Dai.